Oh Salvador Dalí, Salvador Dalí, dalla dalla voce voce orivastra. orivastra. Non lodo il tuo imperfetto pennello adolescente, né il colore che assedia il tono del tuo tempo, ma elogio le tue ansie di eterno limitato. Tu, con l'anima igienica, vivi su marmi nuovi, fuggi l'oscura selva di forme inverosimili, hai una fantasia che uguaglia le tue mani, e il sonetto del mare godi alla tua finestra. Il mondo mostra sorde penombre, più disordine, nei termini iniziali che l'umano frequenta. Ormai però le stelle, nascondendo paesaggi, segnalano il perfetto schema delle loro orbite. La corrente del tempo si sofferma e si riordina nelle forme numeriche di un secolo e di un altro, e la morte sconfitta si rifugia tremante nel circolo ristretto del minuto presente. Quando prendi i colori con un colpo inala, chiedi la luce che anima la chioma dell'olivo, luce ampia di Minerva che costruisce ponteggi dove non entra il sogno nella flora inesatta. Chiedi la luce antica che resta sulla fronte, non scende sulla bocca né sul cuore dell'uomo. Luce odiosa alle viti passionali di Bacco e alla forza senza ordine che sta nell'acqua curva. Fai bene quando metti bandierine d'avviso sull'oscuro confine che risplende di notte. Da pittore non vuoi che ti ammolli la forma, il cotone variabile di una nube imprevista. Il pesce nella vasca e nella gabbia l'uccello. Tu non vuoi inventarli dentro il mare o nel vento, li stilizzi o li coppi dopo averne guardato gli agili corpicini con oneste pupille. Nella materia l'esatto, il definito, dove il fungo non possa alzare le sue tende. Ami l'architettura che erige nell'assenza e ammetti la bandiera come un semplice scherzo. Il compasso d'acciaio ha un breve verso elastico. Isole sconosciute smentiscono la sfera. Dice la linea retta lo sforzo verticale e sapienti cristalli cantano geometrie. Ma lo fa anche la rosa del giardino in cui vivi, sempre la rosa, sempre nord e sud di noi stessi, tranquilla e concentrata come una statua cieca, ignorante di sforzi sotterranei che causa. Rosa pura che terge da artifici e modelli e ci fa aprire le ali sottili.
sottile del sorriso, farfalla in uno spillo che medita il suo volo. Rosa d'equilibrio senza strazi cercati, sempre la rosa. Oh Salvator Dalì, dalla voce olivastra, dico ciò che mi dicono la tua persona e quadri. Non lodo il tuo imperfetto pennello adolescente, ma canto l'indirizzo fermo delle tue frecce. Canto il tuo bello sforzo di luci catalane, il tuo amore per quanto possiede spiegazione. Canto il tuo cuore tenero, il tuo cuore astronomico, cuore in carte francesi senza alcuna ferita. Canto l'ansia di statua che insegui senza tregua, la paura dell'emozione che ti aspetta per strada. Canto la sirenetta marina che ti canta sopra la bicicletta di coralli e conchiglie. Ma innanzitutto canto un comune pensiero che ci unisce nelle ore oscure e in quelle d'oro. Non è l'arte, la luce che ci acceca lo sguardo. Prima viene l'amore, l'amicizia o la scherma. Prima ancora del quadro che paziente disegni, c'è il seno di Teresa con la sua pelle insonne, il boccolo compatto di Matilde Ingrata. È la nostra amicizia come un gioco dell'oca. Tracce dattilografiche di sangue sopra loro righino il cuore intero di Catalogna eterna e pugni senza falco per te le stelle splendono mentre la tua pittura come la vita è in fiore. Ignora la clessidra dalle ali membranose e la falce inflessibile fatta di allegorie. Vesti e denuda sempre nell'aria il tuo pennello di fronte al mare pieno di navi e di marinai.